Io ero un grande campion, nel quartiere dintorni ero il re, mi chiamavano il Piero Gaston, brune bionde languivano per me. Ma un dì mi scoprì il genitore di una bruna in un buio porton, e gridandone d'ogni colore agitava un nodoso baston. Voglio darle mio caro signore, voglio darle una bella lezione, io non temo neppure un leone, io non so la paura cos'è, non si può spaventare Gastone, il timore non è degno di un re. Ma sapete cos'è un coronato, con la plebe abbassarsi non può, fu così che scappai di pilato, per rispetto al mio regio del coro. Niente al mondo mi può intimidir, sono Gaston, sono il re del quartiere, se qualcuno ha qualcosa da dire, venga avanti e gli faccio vedere.